Sant'Andrea, apostolo audace e martire instancabile, dedicò la sua vita a seguire Gesù Cristo con fervore e coraggio, diffondendo la sua parola con passione e sacrificio. La croce di Sant'Andrea, scelta personalmente come strumento del suo martirio, diventa simbolo della sua devozione e amore per il Salvatore. Possiamo chiedere al Santo guida e coraggio lungo il nostro cammino di fede, ispirandoci a seguire Gesù. Forza, necessaria per diffondere la fede cristiana, superando i nostri ostacoli e portando la luce di Cristo alle persone che incontriamo. Fedeltà, per rimanere fedeli alla parola di Dio, così come Lui ha fatto seguendo Gesù. O Sant'Andrea, concedi a noi tutti che recitiamo qui, oggi, questa preghiera, quella accettazione di cui abbiamo bisogno per abbracciare la nostra croce quotidiana con gioia. Prima di iniziare, ti chiedo di iscriverti al canale per supportarci gratuitamente. Un grazie dal profondo del cuore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso Sant'Andrea, che con una intensa predicazione del Santo Vangelo illuminaste le menti e muoveste i cuori all'amore della verità di una moltitudine di pagani, e coraggiosamente e con gioia andaste incontro ai tormenti del martirio, abbracciando la croce sulla quale dovevate essere confitto. Otteneteci la grazia di amare sempre le croci e i patimenti di questa terra, per poterci assicurare i beni perfetti ed eterni del cielo. O potentissimo nostro avvocato Sant'Andrea, consapevoli del vostro zelo apostolico, del vostro eroico martirio e della gloria che ora godete in paradiso, a voi noi ricorriamo, oppressi dalle angustie di questa vita, perché, intercedendo presso il Signore, otteniate a noi, al nostro paese, alle nostre famiglie, a tutta la Chiesa, aiuto e protezione, perché possiamo vivere e morire santamente ed eternamente amare, benedire e glorificare in cielo il Signore Dio, infinitamente buono e santo. Per il nostro patrono Sant'Andrea Apostolo, sia amato, adorato, benedetto e glorificato, ora e sempre, Gesù Cristo, nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Se ti chiami Andrea, tantissimi auguri, e poiché è il patrono di Empoli, Pioltello, Portoguaro, Sarzana, Castelmaggiore, Riva del Garda, Somma Campagna, Vinci, Carugate, Monte Spertoli, e il protettore dei cantanti, dei marinai e dei pescatori, tanti auguri a tutti voi e che Dio vi benedica.